Ciao a tutti ragazzi da Salvatore e Salvatore che sono e giocheremo a Happy Wheels e inizieremo con Drop Swing Cores Made by Shits Ok diciamo che ho vinto in un modo Logo Quiz Tanto l'ultima volta non so riuscire a finirlo Direi di finirlo Perché i mesi stanno conspirando contro di me Questa non è la Fogacola e Pepposi Questa è la Nike Questa si chiama Nike Questa non è un limone E' una mela di merda Vetro, ti odio vetro, lo sai vetro? Distruggiti Cartoon Network of course Trade 5, in su e side Ragazzi l'abbiamo fatta, e vai A Green World I don't know what that is And I already hate it Il mondo mi va ad uccidere Fa' il culo il mondo Che bello mio figlio Ok, mi sono già decavitato Mi sono già me levo dal ca**o Ah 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 The Destroyer The Destroyer 3.0 Ok, press Pace Fa' più Fa' più Fa' più Che già ho es, ma che già ho es Ok, mi sono già es, ma che sta muovendo le scopure Di tanti patate Devi morire Un caccio dalla Cicciona E' davo presa a morte Elfi Deve lavorare Wè Cicciona all'attacco Cicciabomba All'attacco bomba For part 4, you have to rate 5, understand? Nope La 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 Nail survival Survive Level 1 Level 2 Level 3 Level 4 Level 5 Level 10 Level 5 Level 11 Level 9 Level 18 Level 20 Level 11 E volare, oh oh, decapitarsi, oh oh oh, del blu, divinto del blu, felice di cagare lassù, e cacchiamo, cacchiamo, felice, cacchando nel sole ancora più giù, cacchiamo, cacchiamo, felice, cacchando laggiù, e cacchiamo, cacchiamo, felice, eee, weee, slow, weee, un gatto, sta finendo un gatto, eee, di odio di un lion cat, rilasciamolo, quanto odio di un lion cat, ve lo giuro odio di un lion cat, perché mi vuoi uccidere quel coglione di bordo, si, come ho fatto saperlo, eee, sto figlio, weee, un jetpack, sta fai jetpack joyride, weee, morto, eee, comunque ragazzi, eee, di odio di finire il video qui, eee, comunque ragazzi, eee, mettete un like, eee, commentate se dovete giocare a un nuovo gioco, comunque ragazzi, questo è tutto, ciao, eee, in un altro video, eee, bene ragazzi, piacch!